Ciao ragazzi, I'm Flavia! Ciao Flavia, purtroppo mi tocca fare questo video, preferirei fossi qua al torneo con me, comunque volevo dirti che sei stata un grandissimo esempio sempre, fin da quando ero piccola mi sei stata vicina in tantissimi momenti, quindi ti auguro una grandissima vita, ti auguro il meglio e niente, ci vediamo presto, un bacio! Flavia, I can't believe you quit it just as you won the US Open! Congratulations though, and most importantly, be happy, be healthy, and just go for it the rest of your life. Flavia, we will miss you, but I wish you all the best for the future, I'm sure the better, even better part of your life is starting and you've been an amazing player, but even better person and I hope you will come back to some events just to see us again and we all love you! Cordy! Well, ora mi tocca a mi, ehm, che dicirte, te quiero muchisimo, muchisimo, muchisimo! Son tanto los momentos que compartimos juntas, dentro de la cancha, fuera de la cancha, que jamás voy a olvidar, siempre van a estar en mi corazón, sabes que sos mi familia, mi amiga, mi confidente, mi todo, te quiero! y te mando un beso enorme y disfruta mucho! Pronto nos vemos, pronto estoy ahí en Italia con vos! Ciao Penucia! Un pensiero, ti volevo dire due o tre parole, grazie per tutto che avevi fatto nella tua carriera, per tennis italiano, per tennis globale, sei veramente una persona molto buona, anche campionessa, ma sei sicura che vuoi fermare a qui? Continui a giocare un po' più, dai, ti manca tennis! I'm so happy for you and what is next to you in your life and I think you have to be very happy about your career and I'm going to miss you a lot. Hello, Flavia. Missed your personality and your beauty. Congrats! I had a great time playing doubles with you, especially the U.S. Open Finals. You kind of brought my dreams back to life. You were always so, you know, positive, cheerful, on and off the court. I always enjoy spending time with you and lots of love! Hello, Flavia. Well, no me gusta hacer este vídeo porque es un vídeo de retirada y creo que a todos nos gustaría tenerte más tiempo en el circuito, pero bueno, creo que has hecho una carrera impresionante y más terminando de la manera en la que terminaste ganando un grande como el U.S. Open. O sea, que te mereces decidir lo que te apetezca. Y nada, los amigos solo podemos apoyarte en tus decisiones y desearte todo lo mejor, que seas feliz. Y que seguro que sí, que todo te va a ir muy bien de aquí en adelante. y nos seguiremos viendo por el mundo del tenis con Fiemos y también por fuera de aquí. Un beso grande y suerte con todo. Ciao, Flavia. Mi congratula con la fina di una brillante carriera sportiva e l'inizio della nuova periodo della tua vita. Vi auguro la felicità nella vita familiare e molti bambini e credetemi non c'è niente di meglio di questo. Salute de mi madre, Maxime, Veronica. Sarò sempre a vederti a Mosca. Ciao, bella. Ciao, Penny. Mi hai insegnato tanto e sono contenta sicuramente di averti conosciuto e sei stata molto importante per la mia vita, per la mia carriera. Ti auguro il meglio e ti porto sempre nel cuore. Ti voglio bene. Noi, Flavia. Congratulazioni su tutto. Tu sei stato un sacco di essere, non solo a la tour, ma anche in la locker room. Sempre smiling, sempre being positive e sempre being you. I'm really proud of you e I'm really happy for you and I hope your next journey in life is unbelievable and I wish you only love and always the best. Ciao, Nina. Ci sono anch'io. Mi hanno tenuto per ultimo perché, come una sorpresa, hanno fatto sì che io fossi ultimo. E che dire, sarò molto breve, molto diretto, molto schietto. Innanzitutto, volevo farti complimenti per la tua splendida carriera, per i due magnifici tornei che hai vinto negli ultimi due anni, due tornei clamorosi, veramente complimenti. Però, come ti ho detto, sarò molto veloce. È inutile che sto qui davanti alla telecamera a cercare di dirti qualcosa, a cercare di spiegare agli altri la ragazza semplice che sei. e purtroppo, devo essere sincero, mi dispiace che hai lasciato una parte di te, perché comunque è una parte molto importante della tua carriera di tennis, è stata la tua vita, ma ti volevo dire di non preoccuparti perché adesso, d'ora in poi, mi prenderò io cura di te. Ti amo mucho. Ciao. I'm going to give you a big kiss. I'm going to give you a big kiss.